Siete su Radio 105. Questo è lo zoo. Le nuove proposte sono ovviamente quelle dei nostri ascoltatori. Questo è un gruppo incredibile dal titolo La Tosse grassa, che è proprio un nome pazzesco. E la canzone si intitola La Vita è Bella, prima nuova proposta di oggi del festival di San Jimmy. San Jimmy 2014, categoria Nuove Proposte. Ascoltiamo adesso, La Vita è Bella, cantano La Tosse grassa. Vai! La base è rubata, la base è rubata. Visto! Visto più bello in assoluto. Non influenzare i voti, bastardo. Questa mattina la bimba ha vomitato qualcosa di un verde pagiuccio. L'altro bambino era un po' ritardato, l'ho affogato un tetto e mi dè. Era il figliolo del curato marrone, a mio marito non gli funziona. Funziona solo la televisione che continua a ripetere che... La vita è bella! L'amore è una cosa meravigliosa! Bellissima! Tutti insieme appassionatamente! Ha ha ha! Che disco è! Bellissima! Ha ha ha! Ha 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 ha! Avevo una laurea in medicina Ma ora vengo il culo per strada Son sedici anni che consumo eroina La prima dose me l'hai data a te Oh, ma il papà che si rende lo spavaggio Lo sai che l'altro ieri mi è caduto un braccio Ma la vita è bella! L'amore è una cosa meravigliosa! Sette spase e pensette fatemi! Tutti insieme appassionato per te! Bella! Col finale degli acqua! Cos'era? Cos'era? Ah, Saturday night cos'era? Ma il nome qual è di questi? La Tosse Grassa Ah no, la vita è bella La vita è bella è il titolo della canzone Ma sei ignorante, mamma mia! Ma io non avrei capito che eravamo in onda rientro dalla pubblicità Non ti preoccupare, Marzoni!